Non c'è gloria nell'estate del 1474 a Scutari. C'è solo polvere e matematica. Mentre decine di migliaia di soldati ottomani premono contro le mura della fortezza di Rozafa, all'interno il comandante veneziano non sta lucidando la sua armatura. Sta facendo di conto. 2000 uomini da sfamare, 80 giorni di assedio. Le scorte di grano scendono, il livello delle cisterne d'acqua evapora sotto il sole dei Balcani. La sopravvivenza di questa guarnigione non è più una questione di coraggio, è una spietata equazione logistica. E l'uomo incaricato di risolverla è Antonio Loredan. Capitolo 1. La fabbrica dell'impero e l'ingranaggio umano. Per capire come un patrizio veneziano si trovi a calcolare razioni di sopravvivenza in una fortezza albanese assediata, dobbiamo fare un passo indietro. Dimenticate il romanticismo dell'eroe solitario. Nella Venezia del 400 l'individuo non esiste al di fuori dello Stato. Tra il 1420 e la metà del secolo, la Serenissima non è solo una repubblica, è una gigantesca corporazione marittima, una holding militare e commerciale, che controlla le rotte da San Marco fino al bacino del Mediterraneo orientale. Questo è lo Stato da Mar. Mantenere questa macchina ha costi esorbitanti. Armare e varare una singola galea da guerra costava in media tra i 3.000 e i 5.000 ducati d'oro. Un vascello viaggiava a una velocità di crociera di circa 3 o 4 nodi a remi, consumando enormi quantità di calorie umane. Da Venezia, raggiungere le basi in Morea richiedeva settimane di navigazione svibrante, con necessità di scali continui per rifornire la ciurma di acqua dolce e gallette. È in questo ingranaggio logistico e burocratico che si forma Antonio Loredan. Appartenente a una delle famiglie più influenti del patriziano veneziano, Loredan non è un condottiero di Ventura, è un dirigente di Stato. Nei suoi primi incarichi come governatore a Spalato e poi in Morea, Loredan impara un mestiere complesso. Governare i territori di confine non significa lanciare cariche di cavalleria, ma ispezionare cantieri navali, revisionare catasti, gestire le decime e assicurarsi che la polvere da sparo non inumidisca nei magazzini. Loredan diventa un esperto in quella che oggi chiameremmo gestione delle crisi. E la crisi, nel Mediterraneo, ha una data di inizio precisa: 1453. Con la cadita di Costantinopoli, l'Adriatico smette di essere il Golfo di Venezia e si trasforma drammaticamente in una frontiera militare. In questo nuovo ecosistema di guerra permanente, il Senato veneziano non può lasciare nulla al caso. E qui arriviamo a uno dei segreti meglio custoditi dell'efficienza della Repubblica. Venezia sopravviveva grazie a un vero e proprio algoritmo di sopravvivenza. Nei registri del Senato troviamo calcoli millimetrici. Il governo centrale non inviava truppe a caso, calcolava esattamente i moggia di grano, i mastelli di vino, le libbre di carne salata e il numero di balestrieri necessari in base ai metri quadrati calpestabili della fortezza da difendere e al tempo stimato prima che i venti permettessero l'arrivo della flotta di soccorso. Se una fortezza aveva una cinta muraria di 300 passi, il Senato sapeva esattamente quante calorie servivano per mantenere vivi gli uomini su quelle mura per 3 mesi. E Loredan era il prodotto perfetto di questa scuola di pensiero. Un uomo capace di guardare la morte in faccia e di tradurla in un foglio di calcolo. Tutta la sua carriera è stata una preparazione per ciò che lo attende nella primavera del 1474. Quando viene inviato in Albania Veneta, non deve difendere un'intera nazione. Venezia controlla solo pochi porti isolati. Il resto è già in mano al nemico. Scutari è l'ultimo chiavistello sulla porta dell'Adriatico e oltre quella porta si sta muovendo la più grande macchina da guerra che l'Europa abbia mai visto. Capitolo 2. La macchina d'assedio di Mehmed II. Se Venezia è una rigorosa macchina burocratica marittima, l'impero ottomano guidato da Mehmed II è una schiacciasassi terrestre, dotata di una precisione ingegneristica inedita per l'epoca. Il sultano, che 20 anni prima ha espugnato Costantinopoli, non improvvisa le sue campagne militari. Ogni assedio è preceduto da mesi di ricognizioni, raccolta maniacale di vettovaglie,
preparazione delle vie di rifornimento e pianificazione tattica. La vera forza dell'esercito ottomano non risiede soltanto nel numero sbalorditivo dei soldati, ma nella capacità dello Stato di mantenerli operativi e riforniti per mesi, a migliaia di chilometri dalla capitale. La sua strategia balcanica è metodica: completare la conquista della penisola ed eliminare chirurgicamente gli ultimi capisaldi cristiani e veneziani sulla costa. L'Adriatico, in questa fase, è l'obiettivo strategico per eccellenza, la piattaforma necessaria per proiettare l'ombra del sultano verso l'Europa occidentale. Ma cos'è di fatto l'Albania veneta nel 1474? Non dobbiamo commettere l'errore di immaginare una regione compatta, dai confini netti e difendibili. È piuttosto un arcipelago di terraferma. Venezia possiede esclusivamente una catena di città costiere e fortezze isolate, circondata da un entroterra ormai dominato dal nemico. In questo sistema frammentario, Scutari, con la sua massiccia fortezza di Rozzafa eretta su una collina rocciosa alla confluenza dei fiumi, costituisce il principale baluardo veneziano nei Balcani. Nell'estate del 1474, questo entroterra ostile inizia letteralmente a tremare. L'esercito ottomano, guidato dal comandante inviato dal sultano, marcia verso la città. Il dislivello di forze in campo è paralizzante. Contro la guarnigione di Loredan, formata da circa 2000 uomini tra balestrieri, mercenari e fanti locali, si sta abbattendo una forza stimata in decine di migliaia di soldati. Solo garantire l'approvvigionamento idrico e alimentare per muovere e accampare una simile massa umana attraverso i valichi balcanici rappresenta un'impresa organizzativa eccezionale per il XV secolo, che pochissimi stati europei avrebbero potuto eguagliare. Eppure la vera superiorità tattica ottomana non risiede esclusivamente nella fanteria, risiede nell'ingegneria pesante. L'assedio di fine 400 è nei fatti un duello tecnologico tra la pietra delle mura e il bronzo dell'artiglieria, e Mehmed II dispone del parco balistico più avanzato del suo tempo. Si poneva però un ostacolo logistico formidabile: il trasporto di immense bombarde capaci di sparare proiettili di pietra di 300 o 400 kg attraverso le impervie montagne dell'Albania. Se da un lato l'esercito compie sforzi sovrumani per trascinare pezzi d'artiglieria lungo strade sterrate che a stento reggono il peso dei carraggi, dall'altro la macchina bellica ottomana adotta soluzioni estreme. Le fonti e l'archeologia militare suggeriscono una pratica tanto geniale quanto agghiacciante: l'allestimento di fonderie temporanee in prossimità del fronte. Accanto ai cannoni trasportati a fatica, carovane di bestie da soma scaricano lingotti di rame, blocchi di stagno e argilla refrattaria. I maestri fonditori costruiscono fornaci di mattoni direttamente sul campo, creando gli stampi nella terra per fondere o riadattare i pezzi d'assedio più pesanti, a ridosso delle linee nemiche. Dagli spalti, i difensori veneziani osservano i preparativi nel campo nemico. Assistono giorno dopo giorno alla costruzione della loro stessa fine. Sanno che la geometria delle loro mura sta per essere testata, oltre ogni limite fisico. Tuttavia, Venezia non è una preda inerme. Se Mehmed II porta l'offensiva nel futuro, la Repubblica adatta le sue difese con altrettanta rapidità ingegneristica. Rozzafa resiste perché non è un semplice castello medievale. In previsione dell'urto, gli ingegneri veneziani hanno rinforzato i bastioni e accumulato immensi terrapieni dietro le mura di pietra, progettati per assorbire l'energia cinetica dei proiettili di bronzo senza collassare. La guarnigione è addestrata a riparare le brecce in poche ore, lavorando di notte sotto il tiro nemico, mentre l'artiglieria difensiva e un sistema di fuoco incrociato di balestrieri formano un reticolo letale per chiunque tenti la scalata. La sopravvivenza non sarà decisa solo dal coraggio, ma dai calcoli di calibro, dalle pendenze dei terrapieni e dallo spessore della pietra. L'assedio di Scutari non inizia con un assalto di fanteria, inizia con la metallurgia.
Capitolo 3. L'assedio matematico. 1474. Prima di comprendere la violenza dell'urto, bisogna guardare la mappa. Rosafa non è un castello costruito a caso. Sorge su una collina aspra e rocciosa che domina strategicamente il lago di Scutari e, soprattutto, il punto esatto in cui confluiscono i fiumi Bojana e Drin. Chi controlla quell'altura controlla le vie d'acqua verso l'interno dei Balcani. È un perno geografico impossibile da aggirare per un esercito in marcia verso la costa. Piena estate, 1474. L'artiglieria ottomana apre il fuoco contro la fortezza. Non è una battaglia campale, è una demolizione sistematica. Le bombarde del comandante, inviato dal sultano, scagliano proiettili di pietra che potevano raggiungere il diametro di mezzo metro e un peso stimato fino a 3 o 400 kg. Quando queste masse inerti colpiscono le mura, l'impatto fisico è devastante. I terrapieni veneziani assorbono l'urto, salvando le cortine principali dal collasso immediato, ma ogni colpo a segno solleva nubi di polvere calcarea che saturano l'aria, rendendola letteralmente irrespirabile. Mentre sulle mura si combatte, la vera guerra di Antonio Loredan si disputa sottoterra, nelle cisterne della fortezza. Ad agosto il caldo nei Balcani è letale. Un soldato impegnato per ore sulle mura, tra incendi e polvere da sparo, consumava enormi quantità di energia e richiedeva almeno 4 o 5 litri d'acqua al giorno per evitare il colpo di calore e il collasso renale. Con una guarnigione di circa 2000 uomini, tradotto in termini moderni, significa che Loredan doveva erogare ogni giorno 10.000 litri d'acqua, solo per mantenere i soldati in piedi. Ma le fonti esterne sono isolate, i pozzi perduti. Il livello nelle cisterne scende inesorabilmente verso il basso. È in queste settimane che Loredan si dimostra il gelido esecutore della macchina statale veneziana. Fece razionare severamente le scorte, controllò rigidamente la distribuzione di ogni libbra di galletta e di ogni sorso di vino o acqua. Decise chi doveva mangiare per avere la forza di tendere una balestra e chi, ferito o inabile, doveva essere messo a regime di sopravvivenza minima. In una città assediata, la carità è un lusso che porta all'annientamento di tutti. Questo rigore inumano ha generato uno dei miti più resistenti della storiografia veneziana. Di fronte ai soldati stremati e affamati, la tradizione attribuisce a Loredan una frase celeberrima: «Se hai fame, ecco la mia carne. Se hai sete, ti do il mio sangue». È un'immagine potentissima, ma è storicamente vera. La frase ci è tramandata dal cronista Marin Barleti, sacerdote e storico albanese contemporaneo agli eventi. Barleti è una fonte storiografica fondamentale, ma il suo testo è anche un capolavoro di propaganda politica. Se sottoponiamo le sue parole ad una radiografia testuale, scopriamo che Barleti sta usando formule retoriche classiche, prese in prestito da Tito Livio e dall'antichità romana. Non sta facendo stenografia, sta scolpendo un monumento letterario. Al di là della celeberrima retorica, il motivo per cui Rosafa non cadde nel 1474 fu la spietata, burocratica gestione del fronte interno. Loredan mantenne una disciplina ferrea, impedendo l'ammutinamento di truppe multinazionali portate oltre il limite della tolleranza biologica. La sua arma più affilata non fu la spada, ma il calibro con cui misurava il livello d'acqua. Alla fine dell'estate, la logistica presenta il conto ad entrambi gli schieramenti. L'immenso esercito ottomano, logorato da perdite ingenti, sfibrato da difficoltà di approvvigionamento ormai insostenibili, frustrato dalla fiera resistenza della fortezza e pressato dall'avvicinarsi della cattiva stagione, deve prendere una decisione. Il comandante ottomano ordina di levare le tende. Scutari ha resistito. Loredan ha vinto il suo assedio matematico, ma a Venezia il Senato sa leggere i numeri. Hanno salvato la città, certo, ma sanno perfettamente che l'impero ottomano tornerà e nel grande gioco del Mediterraneo Antonio Loredan ha appena dimostrato di essere uno dei servitori dello Stato più affidabili e preziosi per la Repubblica. Capitolo 4.
Il grande gioco del Mediterraneo, 1474-1478. La notizia della ritirata ottomana da Scutari raggiunge Venezia alla fine dell'estate del 1474. Il Senato non reagisce con trionfalismi emotivi, ma con il calcolo politico tipico della Repubblica. Antonio Loredan ha tenuto chiusa la porta dell'Adriatico, un risultato che gli vale l'investitura a Cavaliere di San Marco, uno dei più prestigiosi riconoscimenti concessi dalla Repubblica. Ma la guerra contro l'impero ottomano è lontana dall'essere conclusa. Per Venezia, Scutari e Cipro erano due facce della stessa politica. La prima proteggeva l'accesso all'Adriatico, la seconda garantiva il controllo delle rotte commerciali verso il Levante. Perdere una significava esporre l'altra, e nel 1474 le attenzioni del Senato e del Consiglio dei Dieci devono necessariamente dividersi tra questi due fronti. Cipro non è solo un'isola, è una piattaforma strategica al largo del Medio Oriente e una miniera agricola. Le sue estese piantagioni di canna da zucchero e cotone ne fanno una delle economie più ricche del Mediterraneo orientale. E in quel momento Cipro è una polveriera innescata. La crisi dinastica è profonda. La morte del re Giacomo II di Lusignano, avvenuta nel 1473, aveva lasciato il regno in una situazione precaria. La sua vedova, una patrizia veneziana Caterina Cornaro, governa inizialmente come reggente per il figlio neonato Giacomo III. Quando il bambino muore prematuramente nel 1474, Caterina diviene a tutti gli effetti la sovrana dell'isola, ma attorno a lei si scatena un groviglio di interessi sovrapposti. Ci sono la turbolenta nobiltà cipriota e le fazioni filo-napoletane e catalane che tentano di usurpare il potere. C'è l'antica e mai soprita ostilità commerciale della Repubblica di Genova. Ci sono i mamellucchi d'Egitto che rivendicano il controllo formale e il tributo sull'isola. E naturalmente c'è la costante pressione navale ottomana. Per disinnescare questa miscela, la Repubblica si affida alla competenza dei suoi funzionari. Tra questi vi è anche Antonio Loredan, inviato a Cipro per supportare la complessa rete diplomatica e militare veneziana. In quest'ottica, Loredan non agisce come l'eroe solitario che piega gli eventi alla sua volontà, ma come un alto funzionario di una macchina statale eccezionalmente organizzata. Le direttive del Senato gli affidano il compito vitale di affiancare le autorità veneziane locali per stabilizzare l'isola e, soprattutto, assicurare il controllo delle postazioni nevralgiche. L'impegno principale è quello di presidiare le imponenti fortificazioni di Famagosta, la principale piazzaforte veneziana nell'isola, prevenendo colpi di mano da parte delle fazioni avversarie. È un'operazione condotta con metodica determinazione, basata sul dispiegamento tattico delle forze e su un fermo presidio del territorio. L'obiettivo veneziano non è combattere una guerra aperta a Cipro, ma impedirla, garantendo che il regno rimanga saldamente sotto la tutela della Serenissima, al riparo dalle ingerenze esterne. La missione di Loredan, insieme al lavoro corale della diplomazia della Serenissima, contribuì a rafforzare la posizione veneziana, stabilizzando il regno di Caterina Cornaro e mettendo in sicurezza le rotte. Questa presenza creò di fatto le condizioni politiche che permetteranno a Venezia, 15 anni più tardi, di annettere formalmente l'intera isola ai propri domini. Ancora una volta, Loredan si è dimostrato un esecutore impeccabile che ha protetto gli interessi strategici della Repubblica e ha confermato una dura verità dell'epoca. Nel grande gioco del Mediterraneo, il successo è quasi sempre il risultato di un rigoroso sforzo istituzionale. Capitolo 5. La Realpolitik e la fabbrica della memoria. 1478-1482. Nel 1478 la carriera istituzionale di Antonio Loredan raggiunge il suo vertice. Viene eletto procuratore di San Marco. Non si tratta di un semplice titolo onorifico, ma della seconda magistratura della Repubblica, gerarchicamente inferiore solo a quella del Doge.
La carica era normalmente riservata ai patrizi più autorevoli e spesso rappresentava l'ultimo gradino prima del dogado. Questa elezione lo inserisce di diritto nella ristrettezza elite aristocratica che tiene le redini dello Stato, confermando che Venezia premiava la fedeltà allo Stato, la competenza amministrativa e il servizio reso alla Repubblica. Ma la Repubblica che Loredan serve è una macchina complessa, che non ha spazio per i sentimentalismi. Nel 1479 la spietata logica della ragion di Stato presenta il conto. Dopo un nuovo estenuante assedio ottomano l'anno precedente, Venezia comprende che il dissanguinamento finanziario e militare non è più sostenibile. Per salvare i propri vitali interessi commerciali nel Levante, il Senato decide di firmare una pace durissima con Mehmed II. Le clausole del trattato sono pesantissime. La Serenissima si impegna a versare un tributo annuo di 10.000 ducati d'oro al sultano. Ma il prezzo più alto lo paga l'Albania veneta. Scutari è ceduta all'impero ottomano. La fortezza di Rozafa, che Loredan aveva difeso 5 anni prima gestendo razionalmente ogni singola risorsa, viene consegnata al nemico con un gelido tratto di penna diplomatico. È uno degli episodi più drammatici dell'epoca. Per evitare ritorsioni, gli abitanti veneziani e gran parte della popolazione cristiana vengono evacuati in massa, costretti ad abbandonare le loro case per sempre. È l'essenza della realpolitik veneziana, il sacrificio calcolato di un avamposto ormai indifendibile per garantire la sopravvivenza dell'intero sistema commerciale. Loredan non ha molto tempo per riflettere sul destino della città che aveva protetto. Le priorità strategiche di Venezia si spostano rapidamente dalle coste balcaniche ai confini di casa. Nel 1482 scoppia la guerra di Ferrara e la Repubblica lo richiama al comando delle truppe nella pianura padana. È un teatro operativo radicalmente diverso dall'Egeo o dall'Albania. Non ci sono fortezze rocciose, ma le valli e le zone paludose del Ferrarese, un intrico di canali stagnanti dove si annida un nemico silenzioso che miete molte più vittime dell'artiglieria. Durante le operazioni militari, Loredan si ammala. Non cade in un epico duello né sotto il fuoco nemico. Muore nel 1482, verosimilmente colpito da una febbre malarica. Un destino estremamente comune e tutt'altro che glorioso per i comandanti e i soldati che operavano in quegli accampamenti. È la sua morte realistica di un alto funzionario consumato dal servizio. L'uomo scompare, ma lo Stato ha ancora bisogno di lui. E qui si compie il capolavoro politico finale della Serenissima. A Palazzo Ducale, il cuore pulsante del potere veneziano, il soffitto della sala del Maggior Consiglio è dominato da un imponente telero di Paolo Verese. L'opera ritrae proprio la difesa di Scutari, con Antonio Loredan al centro della scena. Questo capolavoro non è cronaca storiografia, è pura politica della memoria. Il dipinto non documenta l'evento contemporaneo, essendo stato realizzato quasi un secolo dopo i fatti. Nel secolo successivo, la Repubblica scelse di ricordarsi soprattutto la resistenza di Scutari, trasformandola in uno dei simboli della propria capacità di opporsi all'espansione ottomana. Ma perché ricordiamo Loredan e non altri comandanti veneziani? Perché lui è diventato il simbolo assoluto di questa resistenza? Antonio Loredan non fu solo l'amministratore che misurava i litri d'acqua. La disciplina ferrea mantenuta all'interno della guarnigione di Rozafa non nacque unicamente dalle razioni pesate, ma dalla profonda autorevolezza del comandante. Loredan esercitò una leadership formidabile, capace di tenere uniti uomini portati oltre la resistenza fisica e psicologica. Venezia celebrò Antonio Loredan non perché avesse cambiato da solo il corso della guerra. Scutari, come abbiamo visto, sarebbe stata perduta pochi anni dopo. Lo celebrò perché incarnava il modello di servitore dello Stato che la Repubblica voleva tramandare, disciplinato, competente, fedele e capace di anteporre la sopravvivenza della collettività alla gloria personale. Nella memoria veneziana, la sua vera vittoria non fu quella di aver sconfitto definitivamente l'impero ottomano, ma di aver dimostrato come uno Stato potesse resistere, mantenendo la propria integrità, anche quando sapeva di non poter vincere per sempre.